caffè, buongiorno a chi non c'è. E il mio amore, buongiorno per dirle che lei è per prima al mattino ed io vorrei. È un giorno nuovo e spero che sia buono anche per te. Buongiorno voce vita mia, buongiorno fantasia, buongiorno musica che sei l'oblio dei giorni miei, e a coloro che aiutano chi non ce la fa, per donar loro un giorno che migliorerà. È un giorno nuovo e poi chissà se il mondo cambierà. Buongiorno, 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 buon inizio di settimana a tutti quanti voi amici di Barletta Vest. Una buona giornata ve la dà il grande e il piccolo e il grande Nello il Rosso, che vi augura sempre ogni mattina un buon giorno ricco di speranza e di volersi bene. Buongiorno, buongiorno, buon inizio di settimana sotto la pioggia, le temperature sono scese, la Juventus ha superato l'Inter ieri, non me ne volete ragazzi, io sono juventino e mi piace parlare di calcio, ragazzi guardate che spettacolo che c'è stamattina, il sole che è coperto dalle nuvole ed è molto bello vederlo così, vedi? Una buona giornata amici di Barletta Vest, buongiorno ragazzi, buongiorno, buongiorno, un buongiorno a chi si comporta bene e cambierà la vita, guardate che bello, nell'imbrunire, Beh ragazzi, diciamolo pure che l'estate è finita. Ora inizia un po' di freddo, un po' di fresco, si esce di meno la sera. I zezzau stanno insieme ragazzi, i zezzau stanno insieme. Ora vi faccio vedere quello che vi ho detto, che è una cosa stupenda ragazzi. Ragazzi guardate che bello, guardate che bello, guardate che stupendo, bello, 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 bello. Madonna mai, sai che mi viene a cover, ma tu frate me, da Pavarotti mi i scherpettini. Mamma mia, buongiorno, mi sa che non vedevo il video. È bello, la pioggia sì, purtroppo c'è. Vedi, oh. Buongiorno, buongiorno amici di Barletta Vest, come state? Un buon lunedì, un buon inizio di settimana, oggi ne abbiamo 7 ottobre, a scuola non si va, e si va come si va? Che dite? No, sta veramente iniziando a incalzare, a piovere, perché si sente di più la pioggia. Guardate che bello, guardate che spettacolo, bello.
abbracciami. Na, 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 na. Spiagge, spiagge, tu mi scrivi, io ti scrivo, poi torna tutto come prima. Abbracciami, na, na. Lungomare Pietro Mennea. Abbracciami, papà. E la città si sveglia per andare a lavorare, per abbucicare un pane di Gran Napoli, abbucicare un pane. Mamma mia. Comunque ci sono delle zone dove c'è sempre immondizia, veramente scandalosi certe volte. Bella, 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 la città più bella d'Italia. Ah, Roggi sembra. Ah, l'hanno aggiustata. Ben. L'hanno aggiustata. L'hanno aggiustata, sono contento che l'hanno aggiustata. Beh, diciamo che le nostre, diciamo che i nostri riflettori, quando li accendiamo, qualcuno vede, non fa il cieco. Grazie, siamo nella normalità. Buongiorno amici di Barletta Vestre, non vi sto leggendo. No, non è notte, è giorno ancora. Per noi iniziamo ancora, è un nuovo giorno, già vuoi fare. Anna come sono tante. Ah, che bella. Anna per Malvosa. Anna per lo sguardo che ogni giorno perde qualcosa. Se chiude gli occhi lei lo sa. Stella di periferia. Anna con le amiche. Ehi, vada Benzuri, sta di Masica. Non avvadrint. Marco grosse scarpe, poca carne. Marco vuole inallarme. Con sua madre una sorella. Poca vita, sempre quella. Se chiude gli occhi lui lo sa. Lupo di periferia. Ciao Domenico, buongiorno. Marco che Ah, vabbè, ma voi se dobbiamo parlare di pallone, di calcio, ti dico che l'Inter ha fatto quello che doveva fare e la Juve è stata superiore perché
abbiamo una bellissima squadra, veramente padrona di se stessa. E poi chapeau a Sarri, già si vede il gioco di Sarri. Se voi notate il secondo gol della Juve è stato veramente un capolavoro, ma veramente un capolavoro. C'è passaggi bellissimo, bellissimo. Vedete da dove parte l'azione del secondo gol e vi rendete conto il cambiamento tra Sarri e Allegri. Però a me Allegri piace non tanto, tantissimo. Però Sarri secondo me sarà l'allenatore del futuro. È un buon maestro, però mi dispiace per il Barletta, come al solito non mi dà mai sempre belle notizie. Non so cosa ha fatto l'Audace, ma il Barletta ha perso a Vieste 1-0 e io ci soffro veramente. Non è che io prima di essere della Juve sono un barlettano puro sangue, sia ben chiaro, ma purtroppo queste categorie io non li sopporto, mi dispiace. E non mi permetterò mai di dire fesso chi va a vedere il Barletta, anzi io ammiro tantissimo chi va a vedere il Barletta nonostante tutto. Ma come cavolo guidi, ma come cavolo guidi? La. Io ripeto, qua per esempio questa cosa, sinceramente, io la eviterei veramente di farla ora, perché il traffico è diventato insostenibile, ma veramente insostenibile. Va bene, buon lunedì amici di Barletta Vest, tutti quanti, tutti, dalla A alla Z, vi auguro una bellissima settimana, anche uggiosa ma bellissima in tutti i vostri progetti. Un saluto alla mamma Concetta che se lo vede dopo, con Claudia e Giulio, buona giornata a tutti. Barletta e a Vest.